Quindi racconta pure le palle Francesca, non basta offenderla, racconta pure le stronzate Imposta ci va Ruben, non ci sei mai andata tu, credo che sia chiaro Chiudiamola Il cambiamento di Ruben Giubbini con le mortie Dimmi che non lo fa Oh mio Dio No Chissà se mentre sta in acqua di notte fortunatamente un granchio gli si attacca alle palle Non può succedere una cosa meravigliosa di questo tipo O che festi per caso un riccio di mare O che passi uno squalo di lì per caso Dio l'unica cosa che gli avrei concesso erano due schiafi forti in faccia In the face Comunque momento serietà per un attimo Cioè Valeria è una gragnocca È una donna matura È bellissima È intelligente Sei proprio un coglione Si lamentava di venire di sera in casa C'hai 30 anni Comunque questo qua gli è rimasta nel cervello una chiccola del naso Una chiccola Non è peccato L'unica Non è biggest No è una L'unica Grazie a tutti